Amén. Qui invocherai il tuo nome, si nutrirà nella tua parola, vivrà nei tuoi sacramenti. Questo luogo è segno del mistero della Chiesa, santificata dal sangue di Cristo, da Lui prescelta come sposa, vergine per l'integrità della fede, Madre sempre febonda della potenza dello Spirito. Chiesa Santa, vigna e letta del Signore, e ricopre dei suoi franci il mondo intero, e appinta al legno della croce, innalza i suoi perculti fino al cielo. Chiesa Beata, timora di Dio tra gli uomini, Tempio Santo, costruito con pietre vive, sul fondamento degli Apostoli, in Cristo Gesù, fungo di unità e pietra angolare. Chiesa sublime, città alta sul monte, chiara a tutti per il suo fulgore, dove sprende, lampada perenne, l'anghello, e si innalza festoso il cuoro delle amie. Ora, oh Padre, avvolgi nella tua santità questa Chiesa, perché sia sempre per tutti un luogo santo. benedici e santifica questo altare, perché sia mezza sempre preparata per il sacrificio del tuo figlio. Qui in fonte della grazia, lavide nostre colpe, perché i tuoi figli muoiano al peccato, e rinascano alla vita nel tuo spirito. Qui la Santa Assemblea, riunita intorno all'altare, celebri il memoriale della Pasqua, e si nutra il banchetto della parola e del corpo di Cristo. Qui vieta risuoli la liturgia di lode, e la voce degli uomini si unisca ai cori degli angeli. Qui salga a te la preghiera incessante per la salvezza del mondo. Qui il povero provi misericordia, l'oppresso ottenga libertà vera, ed ogni uomo goda della dignità dei tuoi figli, finché tutti giungano alla gioia piena della Santa Gerusalemme del Cielo. per il nostro Signore Gesù Cristo, o Figlio che è Dio, e viveregna con te per l'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. e viveregna con te di essere un'amica di l'amica di l'amica di l'amica di L'amica di L'amica, Il Signore santifici con la Sua potenza questo altare e questo Tempio e mediante il nostro ministero sono uniti con il Cristo sia lo segno visibile del mistero di Cristo e della Chiesa. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Il Signore è il suo pergepio, assiso nella sua gloria. Grazie a tutti. Grazie a tutti.